pizzo un muro storico appena fuori di mileto la strada ridiscende al mare che tocca a pizzo il tempo si rischiara subito povere ventilire il mare si vede già tra una nuvola e l'altra la vegetazione che non rifinisco di ammirare è sempre varia e lussureggiante campi di trifoglio in fiore veri giardini di polpora sono frammisti ai campi di fave fiorite di bianco la strada è fangosissima i cavalli hanno un trotto duro e irregolare lo sgangherato veicolo sobbalza sgradevolmente qualche raggio di sole si proietta qua e là vedo il cimitero di pizzo bellissimo ricco di marmi e di funebri edicole come poche città possono vantarne vedo in basso le rovine del vecchio castello ove il 13 agosto 1815 venne fucilato miurà qui morì addossato a questo muro mi dicono è immaginazione mia trovo una rassomiglianza col tragico mur del per l'asce dove caddero gli ostaggi sotto il piombo comunardo quale delle due più vile la sentenza borbonica o la popolare non so ma mi è impossibile non pensare che la morte degli ostaggi inermi meno teatrale e più seria fu certo più nobile di quella dello spavaldo soldato che nel supremo momento trova ancora tanta fatuità da dire mirate al cuore salvate il viso ritorno sulla strada il sole è vincitore tratto col vetturino che per sette lire scioglie il contratto e torna indietro automedonti di ogni paese specchiatevi